Cari amici concittadini, e anche stavolta siamo riusciti a arrivare a fine anno. È stata veramente dura perché il 2020 è stato un anno veramente di cacca. Volevo esprimervi la mia vicinanza e il mio dispiacere perché queste feste natalizie saranno veramente diverse dal solito. Infatti, se vi ricordate bene, solo un anno fa eravamo tutti in piazza a festeggiare fra reggaeton e Macarena. Invece quest'anno siamo tutti chiusi in casa fra mascherine e quarantena. Hai visto Oreste? Ho fatto anche la rima, sono forte! Sono molto dispiaciuto di vedere tutti i commenti sui social di gente che non capisce il mio ultimo DPCM. Intanto volevo specificare che DPCM non vuol dire 2 panini con mortadella, ma bensì vuol dire decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri. Baucchi che non siete altro. Ma comunque ve lo spiego io adesso in 2 minuti. Praticamente quando siamo in zona rossa, proprio come adesso, non si può uscire da casa dopo le 14. Si possono andare a trovare gli amici purché siano nel raggio di 5.000 km e non bisogna essere più di 30 in macchina. Aspetta che ho sbagliato. Bisogna essere nel raggio di 2 km e bisogna andare... Insomma, state a casa che oggi mi sono svegliato anche con i marroni girati che non ho mica tanto voglia di perdere tempo. Dai, state a casa che abbiamo risolto il problema. Siamo comunque consapevoli che tutti questi colori delle zone, rossa, gialla, arancione, hanno creato un po' di confusione. Per cui dal 1 gennaio tutta Italia sarà zona marrone, che è il colore che meglio rappresenta questa nostra situazione. Poi un'altra novità è che dal 1 gennaio si può sempre uscire da casa per comprovate esigenze di svuotamento di apparato genitale. Praticamente potete andare a trovare le vostre trombe amiche, basta che dopo mi date qualche numero di telefono, anche a me, ecco. Inoltre, per andare a trovare queste vostre amichette non serve più l'autocertificazione. Basta che dopo aver fatto la doccia prima di uscire vi mettete già il preservativo, così se vi fermano potete far vedere e dimostrare che l'uscita era giustificata. Tra l'altro siamo molto felici perché la campagna vaccinale è partita a Baleton e contiamo di vaccinare tutta la popolazione entro il 2030. Purtroppo il vaccino della Pfizer, che è la ditta che produce anche il Viagra, aveva una controindicazione. Infatti quelli che l'hanno fatto per primi sono andati via una settimana, qualcosa. Allora noi abbiamo studiato nel nostro laboratorio una modifica di questo vaccino, che purtroppo però si prende per via rettale. Eccolo qua, questo qua vi fa passare tutto. È un suppostone da 1 chilo, vi fa passare raffreddore, influenza, virus e anche la voglia di rompere i coglioni, che mi dicete sempre che sono volgari, sacramento. Detto questo vi saluto amorevolmente e vi auguro un sereno 2021. E già che ci siamo volevo farvi una piccola confidenza, essendo io un Veneto Doc, volevo svelarvi che in realtà DPCM non vuol dire decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri, ma... Buon anno a tutti!